Quanto sono belli, oplà, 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 che bello questo cucino, vero? Ma quanto è bello, quanto è bello questo cucinetto, che bello questa piccolina, quanto è bello, quanto è bello, oggi si riempite il pancino, pancino, vieni qua, vieni qua. Gennarino, vieni qua, Gennarino, vieni qua, Gennarino, il più piccolino, sembrava il più cicciotello, invece è diventato il più piccolino questo amore, il più piccolino, le cignette, le cignette, le cignette. Eccola, eccola, poppete, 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 tutti sulla cesta, tutti sulla cesta. Ah, che bello questo elettino, eh, che bello, che bello, deve essere meglio tutti i nascosti che giocano. Stanno litigando, no, no, ma quanto sono belli, quanto sono belli, non si possono dividere questi piccolini, almeno in coppia bisogna darsi, almeno in coppia, che uno solo si sapete. Venite qua, mascazzoni, mascazzoni, vieni qua, vieni qua, vieni qua. Eh, si è fatto più alto Diego, Diego Armando, si è diventato molto più alto, Gennarino, ecco, ecco, ecco. Eccola, stupidini, stupidini, stupidini piccolini, ma quanto siete belli, quanto, quanto, quanto. Tutti sul elettino, tutti sul elettino, tutti sul elettino, tutti sul elettino a provare la comodità del materasso permaflex. Che bello questo elettino, vero? Stanotte qua dormiamo, vero? Stanotte qua, ma quanto sei bello tu, eh, quanto sei bello. Oppure lo stradismo di Venere qui, talmente bello, ce li ha un po' costrappici. Guardate, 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 che bello. Lieve, lieve, ma siete tutti una meraviglia, cinque meraviglie diverse, ha fatto, cinque meraviglie, uno più bello dell'altro. Vieni qua, vieni qua, vieni qua. Vieni qua, vieni qua, vieni qua. Vieni qua, vieni qua.